Pimpa, Pimpa, attenta, sta per arrivare l'Armando, Pimpa Mi sembra che sia il caso di fare il bagno, sei sporca Ne farei a meno volentieri Sai che quando ero piccolo lo facevo tutte le sere e mi piaceva molto? Lo sai che quando ero piccolo, ero piccolo io facevo a puff Ok Di nuovo le carote, lo sai che non mi piace o no? Quando io ero piccolo mangiavo tutto volentieri, sai, tutto Pimpa, è ora di andare a nanna, lo sai che io... Sì, lo so, quando eri piccolo andavi a letto volentieri Senti, sveglia, tu sai far passare il tempo solo in avanti? No, anche all'indietro, per me lo stesso sai Molto bene, allora preparati, ti darò io il segnale di partenza, hai capito? Pronti, via, vai indietro e non fermarti finché non te lo dico io Stop Vieni a fare il bagnetto, su, da bravo Oh, no, no Ho capito, hai fame, andiamo a mangiare Vuoi mangiare le carotine? Sono buone Ti piace il minestrone? No, no, no Prova gli spinaci, sono buoni No, no, no Ho capito, ti piace solo il latte Buono È arrivata l'ora di fare la nanna No, no Ciao, ciao Buongiorno Chi ha combinato tutti questi pasticci? Tu Io E quando mai? Stanotte quando sei diventato piccolo Gli vuoi un po' di spinaci? No, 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 grazie, io preferisco un bel latte caldo No, no, grazie, io vorrei Grazie a tutti.